Nella seconda giornata di corsa, Achille Ivani arriva un'altra doppietta del team targato Fabrizio Pinna grazie alle affermazioni di Heart of Stone e Blue Star. Nella condizionata sul miglio per puro sangue inglese di 4 anni e oltre, Heart of Stone, che non correva dallo scorso agosto, dimostra qualità e classe per la categoria isolana. Con in sella Antonello Fada, il portacolori della scuderia Ted, ha seguito i passerelli del tenace Sud Sound System, intenzionato sin dalla sgabbiata a costruirsi la corsa in avanti. Gruppo comunque abbastanza raccolto fino all'ingresso in retta finale, dove i due di testa lanciano la volata con un bel cambio di marcia. Sud Sound System all'interno e Heart of Stone di fuori, quest'ultimo mette in cassaforte la vittoria nel tratto ultimo, regolando il rivale. Al terzo posto Sardegna Mia precedeva Mastra di Scola. È un trionfo di Heart of Stone e del Made in Sardegna, sia il vincitore che Sud Sound System sono cavalli nati e allevati nell'isola, questo fatto merita la giusta citazione. A fine corsa le parole di Antonello Fadda e di Cristian Pinna per il team del fratello Fabrizio. Bello Fadda, ci sei l'Heart of Stone, un cavallo che già conoscevi, una vittoria. Sì, lo conoscevo, partito bene, ha fatto un bel rientro, sempre controllato, no? Non ho mai avuto paura né di perdere né di controllare la corsa come volevo. Addirittura si è disteso bene e controllato anche il ritorno degli avversari. Ma sicuramente ne aveva ancora un po', poi si è trovato solo e buono per la prossima ancora. Sì, ha dimostrato anche di fare il meglio, quindi buono. Ha dimostrato di fare il meglio anche la distanza. Complimenti Lella. Cristian Pinna per il team di Fabrizio Pinna del fratello. Rientro vincente di Heart of Stone, cavallo comunque atteso ai pronostici. Sì, ci credevamo molto, aveva sempre lavorato bene. Abbiamo portato al top. Ci credevate sul miglio che la potesse fare bene? Sì, io pensavo che era un po' corta per le corse che avevo visto, però si è ingamato subito, si è messo da tutti i primi. Sì, e poi ha dimostrato anche una condizione invidiabile, quindi complimenti a tutto il team. Niente, questa è già la terza vittoria in due giornate, ora la giornata qua è appena iniziata, quindi in bocca al lupo, riferiamo a continuo. Nella debuttante riservata alle femmine qualificate a fondo inglese, Blue Star montata da Andrea Fele coglie una bella vittoria, come dimostra il tempo di 1.49. La figlia di Imperatore da Cluja si è mantenuta costantemente in scia dei primi, con il drappello capeggiato dalla battistrada Big Lady, alle spalle della quale agiva Belina. Proprio quest'ultima rompeva l'indugio ai 300 finali passando con un bel piglio in vantaggio. Immediata la mossa di Blue Star che a centro pista progredisce sotto la spinta di Fele e nei pressi del traguardo sopravanza la generosa Belina. Per il terzo posto resisteva Big Lady a precedere Belfagor. A fine gara le impressioni del jockey Andrea Fele. Andrea Fele, intervista insolita, comunque te la facciamo lo stesso perché è vinto pure bene, bello scatto nel finale. Sì, una gran cavalla. Ancora da venire un po' avanti, c'è qualche margine di miglioramento, una cavalla di classe, seria, abbastanza bene. Ti ho visto dall'altra parte che controllavi. Sì, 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 ho sempre dominato, si è trovata un po' spaesata come tutti i puledri quando ho scoperto, si è trovata un po' spaesata, però cavalla abbastanza e verrà avanti sicuramente. Sì, bello il rush finale anche di lei perché denota appunto grandi margini di miglioramento e grande qualità. Complimenti Andrea. Per restare sempre aggiornati sul galoppo sardo e non solo, metti mi piace alla pagina Facebook ufficiale SpoonRiver.biz e iscrivetevi al canale YouTube SpoonRiver Biz Channel.